Giulia Luzzi a Velvet Music è un'opera musicale, oserei dire monumentale, come Romeo e Giulietta. Allora, prima di arrivare all'opera è una cosa particolare, come d'incanto, andiamo addirittura al 2007, è che la prima esperienza come cantante per un film in quel caso. Adesso le cose un po' cambiano. Facciamo un parallelo, ecco, 2007-2013, cosa è cambiato nella tua carriera? Ma insomma sono passati 6 anni, quindi sono anche cambiata io, sono cresciuta un po' in tutti i sensi, a livello vocale, a livello proprio di personalità. È un grande salto, assolutamente, comunque passare da fare un personaggio anche coprotagonista nelle fiction, poi però arrivare ad essere la protagonista di Romeo e Giulietta, ad essere Giulietta è chiaramente una grandissima soddisfazione per me ed è veramente il sogno della mia vita, perché io sognavo un personaggio del genere da sempre, perché i miei genitori mi portavano sempre a teatro, a vedere tutti i musical possibili e immaginabili in Italia, li ho visti anche a 4 anni tutti e sognavo sempre al momento degli applausi di essere io un giorno lì, non più come spettatrice. Mi commuovevo pensando alle emozioni che provava chi era sul palco. Sono emozioni che adesso proverò io e quindi è bellissimo. Senti Giulia, tempo fa si diceva diventi Miss Italia e sei l'italiana, tipo la bellezza tipica. Nel caso delle attrici o comunque delle attrici di musical, credo che il ruolo di Giulietta sia quello, insomma, più ambito. C'è responsabilità nel... Tantissima, tantissima, perché è un personaggio difficilissimo. Veramente parlando, analizzando anche il personaggio con Giuliano abbiamo capito che è l'ago della bilancia dello spettacolo, nel senso che nel primo atto lei è ingenua, è piccola, non sa nulla della vita se non di giocherellare con la sua balia o piuttosto, non so, di fare anche queste feste, questi balli che organizza il papà, però quando poi incontra Romeo la sua vita cambia totalmente. Nel secondo atto, quando Romeo è condannato all'esilio e quando poi la obbligano a sposare Paride, esce un lato di Giulietta che non ti aspetti, perché comunque una bambina di 14 anni, la vedi lì tutta piccolina, tutta composta, ma diventa veramente una leonessa pur di seguire il suo istinto e il suo cuore, e quindi è molto difficile, ma per me è una sfida. Senti, il rapporto con Davide, sia davanti alle quinte che dietro le quinte, come è stato in questi giorni? Ma guarda, è un bellissimo rapporto, siamo ormai veramente molto uniti artisticamente, ma comunque ci conosciamo già da diversi mesi, lavoriamo insieme già da gennaio e questo lo hanno fatto proprio per farci entrare bene in sintonia. E è chiaro, ci sono anche magari momenti un po' di tensione, ma come ce l'abbiamo tutti, magari uno è agitato per una scena, ma ci sono anche tanti momenti soprattutto in cui uno consola l'altro, uno incoraggia l'altro e questo è bello, insomma. Senti, prima della richiesta finale, Velvet Music e musica, allora mi interessa sapere se ci sono dei gusti musicali precisi, italiani e internazionali da parte di te, da parte di Giulia. Sì, ma diciamo che a me piacciono un po' tutti i generi musicali, magari non sono tanto amante dell'hard rock o comunque del metal, sono più magari per il pop, ma mi sto aprendo anche ultimamente al genere magari pop rock, o mi piace moltissimo il soul, l'R&B, e quindi ecco, crescendo penso che aprirò bene anche tutti i miei orizzonti musicali. Bene, ti abbiamo vista prima con i colleghi del TG1 per un brevissimo estratto audio di Romeo e Giulietta. Sarebbe bello se anche per noi un brevissimo estratto a cappella. Va bene, però questa volta cambiamo canzone. Grazie. Io direi di fare Il Balcone, che è la canzone più rappresentativa. Così vinciamo su TG1, va bene? Va bene. Okay. A quale stella, a quale Dio devo la nostra passione? Chi vorrà mai su in cielo? Ma perché sei tu Romeo? Grazie Giulia. Ciao.